verso una sola direzione avanti, altissimo Redentor, glorioso Re, al tuo comando marcerei verso una sola direzione avanti. Buongiorno, potete accomodarvi un minuto, che ognuno di noi possa sentirsi a casa sua, perché è la casa del Signore, abbiamo il privilegio di entrare nella casa del Signore, del Dio Altissimo, che ci accoglie, che ci viene stamattina attraverso il sangue di Gesù. E per questo motivo siamo venuti per lodare la sua grandezza, lodare il suo nome, lodare la sua misericordia che ci permette di avvicinarci a Lui. Vorrei cominciare con un versetto nel Salmo 5, versetto 12, dove il salmista dice: perché tu, o Signore, benedirai il giusto, come scudo lo circonderai con il tuo favore. E il salmista parla di benedire il giusto. E sappiamo che nessuno di noi è giusto, perché siamo tutti in fallo davanti alla santità di Dio, davanti agli ordini di Dio. Non siamo capaci di amare il nostro prossimo e di amare Dio con tutto il nostro cuore. Siamo tutti in fallo, nessuno di noi è giusto. Possiamo fare grandi sforzi religiosi, ma non siamo giusti per questo. E per questo motivo stamattina la nostra giustizia esiste soltanto attraverso Gesù. Gesù è morto per noi e ci permette di avvicinarci a Dio, di chiamarlo Padre. Lui, il Figlio di Dio, ci permette di chiamare Dio Padre e di stabilire con Lui un rapporto intimo e un rapporto di fiducia e di gioia. Di fiducia perché dice che come scudo circonderai con il tuo favore il giusto. Stamattina abbiamo questa sicurezza di sapere che il Signore ci circonda con il suo favore, con scudo. Siamo protetti. Questa zona dove siamo riuniti nel mondo spirituale è una proprietà privata di Gesù. E lui manda i suoi serafini attorno a questo luogo affinché nessun spirito maligno possa infiltrarsi nel nostro culto, affinché soltanto il Signore con il suo spirito possa parlare ai nostri cuori, guarire i nostri cuori e i nostri corpi e intervenire nella nostra vita. Vogliamo credere che Dio agisce in mezzo a noi potentemente ancora oggi. E il popolo di Dio risponde Amen. Amen. Preghiamo. Signore, siamo grati stamattina di poter riunirci. Siamo grati di essere accolti da te. Tu non metti nessuna alla porta. Tu accogli ognuno di noi. Siamo tutti piccoli, deboli, vulnerabili, fragili. E tu ci accogli e tu ci circondi con il tuo scudo, con la tua sicurezza. Ci dai la tua sicurezza. Oh Signore, nel mondo non c'è sicurezza. La gente del mondo è angosciata, ma noi abbiamo la sicurezza in te. E ti ringraziamo perché possiamo rilassarci davanti a te stamattina. Possiamo togliere la nostra maschera di ipocrisia, di religiosità e essere come siamo, perché comunque ci vedi oltre la maschera. E tu lavori in noi stamattina a ripristinare la vita, l'armonia, la gioia, la pace, l'amore. Grazie Signore per la tua opera in mezzo al tuo popolo. Vogliamo nascondere questo culto sotto il sangue di Gesù e vogliamo proclamare che tu hai innalzato Gesù, che l'hai fatto sedere alla tua destra, che hai messo sotto i suoi piedi tutte le potenze dell'inferno e l'hai dato come capo supremo alla tua Chiesa. Benvenuto, Signor Capo nostro, in mezzo alla tua Chiesa, Gesù. Amen. Amen. Allora vogliamo procedere il nostro culto. Ci tocca a tutti cantare, pregare con tutto
il nostro cuore. Non è la lunghezza della preghiera che ne fa la validità, è l'autenticità del cuore. Dio guarda non alle apparenze ma ai nostri cuori. Che Dio benedica ognuno di noi. Amen. Regnato nei cieli,
grazie Padre per questa mattina siamo riuniti davanti al tuo trono, Signore. Padre, ti ringraziamo, Signore. Il tuo Signore sei salito su quella croce per i nostri peccati, Padre. Oh Signore, questa mattina ti chiediamo di spezzare ogni cateno, Signore, che non è da te gradito, Signore. Oh Signore, spezza ogni cosa, Signore. Tienici aggrappati a te, oh Signore. Solo per il tuo amore, Signore. Perché tu ci hai amati per primo, Signore. Tu ci ami di un amore immenso, Signore. E ti ringraziamo ancora, Signore, come ci hai guardato, Signore, in tutto questo tempo, Padre. Continua a farlo, Signore, continua a stare sempre con noi, Signore. Oh Signore, dacci un cuore nuovo, Signore, riempilo di Spirito Santo, Signore. Oh Signore, guardaci, oh Signore, guardaci sempre, oh Signore, stai insieme ai nostri figli, oh Signore. Dove non arrivano i nostri occhi, oh Signore, arrivano i tuoi, oh Signore. Guarda i nostri nipoti, le nostre famiglie, oh Signore, e i nostri fratelli, oh Signore. Oh Signore, fa che questa Chiesa possa crescere sempre di più, oh Signore, per la tua gloria, Padre. E ti ringraziamo, Padre, come ci hai guardato anche questo periodo delle ferie, oh Signore, che sei stato con noi, Padre. Guarda ogni fratello, oh Signore, che non è qui questa mattina, oh Signore. Scendi con le tue benedizioni, tocca ogni cuore, Padre, questa mattina. Ti ringraziamo ancora, Padre, nel nome di Gesù, tuo Figlio, che benedetto in te. Amen, alleluia. Allora, Gesù. La bellezza del Signore, le meraviglie della grazia sua. Vieni e vedi quanto amor per te, e il risorso pieno di compassione. Le sue mani forate vieni a toccare, l'amico che comprende potrai trovare. Sotto la croce sanguinante viene a stare, il suo amore per noi non cambia mai. Egli è degno della nostra lode, egli è degno della nostra lode, è glorioso, meraviglioso, egli è il tutto per me. Entra del sepolcro mossa è, la tomba è vuota, il corpo suo non c'è, e che c'è chi vivo tra i morti. Gesù vive, non si trova qui, egli è
bambini vadino giù, vorrei pregare per i bambini e il loro incontro. Venite qui bambini, venite così la Chiesa può stendere le mani e benedirvi. Ecco, venite qui davanti, perché è importante che la Chiesa veda tutti i vostri visi per ricordarvi nella preghiera durante la settimana. Rimanere qua. Deve rimanere qua. Boh. Stendete le mani verso i bambini. Signore eterno, ti ringraziamo per questi bambini, grazie perché tu hai detto che il regno di Dio è per quelli che assomigliano ai bambini. Grazie perché tu li ami ognuno come è, grazie perché tu hai preparato qualcosa di buono per la loro vita, grazie perché in un mondo minaccioso tu sei il loro scudo, li proteggi, li accompagni, fai del bene al loro cuore, ristori quello che è stato danneggiato e installi il tuo regno. Signore, ti ringraziamo di benedire l'incontro dei bambini stamattina, di benedire Marco che se ne occupa. Ti chiediamo di mettere nel cuore di Marco, nella bocca di Marco, le parole che permettono ai bambini di percepire qualcosa di più di te, di chi tu sei. Grazie Signore per la gioia di avere tutti questi bambini nella Chiesa di oggi, nel nome di Gesù. Amen. Che il Signore vi benedica. Buon incontro. Sì? Fame di te
amore, questa riconoscenza sia sempre viva in noi, oh Signore, perché l'inno di lode che leviamo a te sia un inno veramente trasportato dal tuo amore, dalla tua benevolenza, Signore. Così ti chiediamo, Signore, assistici nel salire verso di te, nello spirito, Signore. Oh Signore, ti ringraziamo ancora per la gioia di radunarci come popolo tuo, Signore. E come popolo tuo vogliamo essere un popolo che ascolta la tua parola, che vive la tua parola, che vuole realizzare concretamente ogni cosa, Signore, secondo la tua volontà. Questo ti chiediamo, Padre, nel nome di Gesù. Amen. Grazie Padre per questa mattina, Signore. Tu sei grande, tu sei l'amore, Padre. E in questa mattina ti ringraziamo per la tua presenza, Signore. Mettiamo davanti tutto, mettiamo davanti il nostro cuore, Signore. Così, Signore, tu puoi riempirci il nostro cuore d'amore. Padre, grazie per questi fratelli, anche per quelli che non sono qua per alcun motivo, Signore. Sei tu con noi in questa mattina, grazie perché ti hai permesso di venire a lodarti, a ringraziarti, Signore, a glorificare il tuo santo nome. Grazie, Signore, nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen. Sono qui davanti a te, alla tua presenza, o Re, dove gli angeli innalzano il nome tuo. Un profumo fresco c'è ed io rimango qui con te, ammirando la maestà del trono tuo. In ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei re, e grido santo è, santo è l'agnello. Sono qui davanti a te, alla tua presenza, o Re, dove gli angeli innalzano il nome tuo. Un profumo fresco c'è e io rimango qui con te, ammirando la maestà del trono tuo. In ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei re, e grido santo è, santo è l'agnello. In ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei re, e grido santo è, santo è l'agnello. In ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei re,
grandioso e meraviglioso. Signore, a te appartiene la maestà, appartiene il regno, a te appartiene ogni cosa, Signore, perché attraverso di te ogni cosa è stata creata, Padre. Tu sei il creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili, Signore. Nella tua immensa grandezza, Signore, comunque sei sceso su questa terra, Padre. Comunque ti sei fatto uomo, hai camminato su questa terra, hai sofferto, sei morto per noi, oh Signore. Hai dato la vita a noi che non eravamo degni, non siamo degni, Signore, neanche di pronunciare il tuo nome, oh Padre. Ma tu hai riversato la tua immensa grazia su di noi, oh Padre. Grazie, oh Signore. Ti chiediamo in questa mattina, Signore, di prenderci verso di te, Signore, perché possiamo darti il 100%, Padre, il 1000% della nostra vita, che nulla si è risparmiato per te, oh Signore, perché tu non ti sei risparmiato, Padre. Che la tua Chiesa, Signore, su tutta la faccia della terra possa comprendere, Signore, al compito al quale tu l'hai chiamato, oh Dio, perché tu sei un Dio meraviglioso, un Dio glorioso che non si è risparmiato, Signore. E la tua Chiesa, Signore, alzala dalla routine, Signore, alzala, Signore, dal torpore, Signore, nella quale è avvolta, oh Padre. Gloria sia il tuo nome, Signore, che possiamo camminare come un forte esercito, Signore, alla cui guida c'è Cristo Gesù, il capo, l'unico capo e Signore della Chiesa, oh Padre. A te, oh Dio Onnipotente, a te solamente sia la gloria, la lode e l'onore, nel nome di Gesù, il tuo figliolo, che con te vive e regna in eterno. Benedetto sei tu, Signore. Amen. Amen. Gloria a te. Dove gli angeli innalzano il nome tuo, un profumo fresco c'è ed io rimango qui con te, ammirando la maestà del trono tuo. In ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei re, e grido santo è l'agnello. In ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei re, e grido santo è l'agnello. In ginocchio davanti a te, dichiarando che tu sei re, e grido santo è l'agnello. Darvi. Prima di cominciare posso chiedere a Luigi di pregare per me e per la comunità. Amen. Padre, siamo qui questa mattina non perché abbiamo questo desiderio da noi stessi, ma perché tu l'hai messo nel nostro cuore e ci spingi, Signore, ogni giorno a ravvederci e a vedere te, Signore. Tu sei l'acqua viva che È qualcosa di potente. E la parola di Dio non è qualcosa di sempre semplice. A volte, come ho abitudine di dire, troviamo un filone e scaviamo e troviamo tesori nella parola di Dio, cioè nella Bibbia. E stamattina vorrei invitarvi a leggere in Luca 16, 2 versetti più raggiungere dalle parole che leggo. Sì, le conosco già, le ho già letto, però impedisco, sono blindato, non perché ho paura di Dio, no, ma perché semplicemente conosco già. E allora Dio ci chiama, quando leggiamo la sua parola, a scoprire qualcosa di nuovo.
a lasciarci sorprendere, a lasciarci insegnare per capire qualcosa di più di lui, qualcosa di più dell'opera che Gesù ha fatto per riconciliarci con lui. Luca 16, versetti 16 e 17. Gesù dice: la legge e i profeti hanno durato fino a Giovanni Battista, e da quel tempo è annunciata la buona notizia del regno di Dio, e ciascuno vi entra a forza. È più facile che passino cielo e terra anziché cada. Gesù parla della legge e dei profeti fino a Giovanni Battista e dice che da questo momento, da quel tempo, è annunciata la buona notizia del regno di Dio. C'è dunque qualcosa che non c'è nella legge e i profeti e che Gesù annuncia. E non è una rivoluzione, perché è una rivoluzione. Gesù non è venuto mettere sto copetto a fare bella figura alla religione, no. Gesù è venuto a portare una rivoluzione in profondità, e lui chiama questa rivoluzione la buona notizia del regno di Dio. Allora, quando parliamo di legge e dei profeti, intendiamo tutte le scritture del Vecchio Testamento. E per noi è importante perché quando si parla di legge si parla di giustizia. Voglio dire, non c'è giustizia se non c'è una legge. E Dio ci ha dato una legge che rispecchia la sua giustizia. E il popolo di Israele per 1500-1600 anni ha sentito questa legge martellata come un assieme di picchetti che Dio ha messo per incanalare il popolo e evitare che ci siano delle stragi. Sì. La legge non è l'espressione di un Dio capriccioso che si scandalizza quando noi pecchiamo. La legge è l'espressione dell'amore di Dio che ci dice: al di là del picchetto c'è un abisso, non andare. Un elenco di cose che bisogna fare per soddisfare un Dio capriccioso. Alla fine è lui che è giusto, è lui che ci giudicherà, meglio metterselo dal nostro lato. Però non è stato un rapporto d'amore, è stato un rapporto di paura. Il popolo di Israele aveva paura di Dio e aveva ragione di averne paura. Voglio dire, Dio è santo e il popolo non lo è, e non lo so io. Però tutto il rapporto era un rapporto di paura. Si faceva ogni cosa per paura del castigo. E questo condizionamento del paura del castigo o del merito, della ricompensa, che vanno assieme, ha animato l'umanità e continua ad animare l'umanità. E con questo contesto di legalismo, di legge, di doveri, di comandamenti, Gesù dice: c'è una buona notizia del regno di Dio. In questo assieme di leggi pesanti che facevano crollare il popolo, Gesù viene a dire: c'è altro. Non siete imprigionati in un sistema o vi apro la porta della prigione. E per questo è importante per noi leggere il Vangelo e capire che Dio vuole aprire le nostre prigioni. Dio vuole stupirci perché siamo imprigionati nella nostra mente a pensare nel modo del nostro condizionamento. E chi ci ha condizionati? Dei pagani. Gesù ha condizionato la nostra vita, un lavoro di ricondizionamento. È un lavoro lento, almeno per me, perché sono opposto, perché ci credo alle cose che gli uomini mi hanno insegnato, perché sono attaccato alla mia cultura, alla mia filosofia, alla mia religione, a quello che ho ereditato dai miei padri, l'educazione. E tutte queste cose sono ostacoli alla buona notizia. E allora stamattina Dio ci chiama di abbassare la nostra guardia, di deblindarci
per ricevere la sua parola, per lasciarci stupire, per un momento, come io mi avevo detto, wow, avere un flash, dire Signore, mi ami veramente. Ma bisogna essere pazzo, Signore, per amare una persona come me, perché non c'è niente di amabile in me. Sono un uomo storto, sono un uomo ipocrita, sono un uomo egoista, sono un uomo irascibile, sono un uomo impaziente e così va. L'elenco può essere lungo, se lo facciamo onestamente. La buona notizia è che Dio mi ama così. La buona notizia è che Dio ti ama così. E la strabuona notizia è che Dio ti ama troppo per lasciarti così. Perché Dio ha un progetto di trasformazione, di guarigione, di restaurazione, di benedizione. E questo mi riempie di gioia. Allora, la legge e i profeti ci parlano di meriti nel sistema nel quale sono cresciuto e questo sistema non mi riempie. A dire questo sistema mi accusa. E dunque la Bibbia ci dice che il diavolo utilizza questo sistema per accusarci. L'Apocalisse, Giovanni dice l'accusatore dei nostri fratelli, quello che li accusa davanti a Dio giorno e notte. L'hanno vinto a motivo del sangue dell'agnello e della parola, della loro testimonianza. Wow! C'è un accusatore che ci accusa, che ci aspetta sul terreno della legge per accusarci, per farci dire sei nulla. Come osi alzare gli occhi a Dio? Sei nulla. Guarda che sei pieno di peccati. E questo ci scoraggia. E abbiamo perfino perso la nostra autostima. Siamo stati saccheggiati dall'accusa. La legge produce accusa. E il diavolo utilizza la legge per accusarci, perché vuole distruggerci. Qualcuno ha detto, quando il diavolo viene a bussare alla tua porta, manda Gesù che gli apri. Noi dobbiamo imparare a gestire gli attacchi del diavolo, le accuse del diavolo. E dire al diavolo, va bene, l'uomo che accusi ha fatto questo, ma è morto. È morto nell'acqua del battesimo. E io che resisto nel nome di Gesù risuscitato, perché sono uscito dall'acqua del battesimo, come Gesù è uscito dalla tomba, e sono vittorioso della sua vittoria sulla morte e sul principe della morte. Allora noi abbiamo questo privilegio di avere una porta d'uscita in un sistema culturale, religioso, filosofico che ha condizionato le nostre vite, e questa porta si chiama Gesù, è la buona notizia, è il Vangelo. Ho fatto una descrizione della legge e che nessuno mi capisca. Non sto a dire che la legge dobbiamo abbandonarla, rigettarla, che è passato, che dobbiamo girare la pagina perché Gesù ha fatto ogni cosa nuova. È vero che Gesù ha fatto nuova ogni cosa, ma non così. Gesù ha precisamente detto che la legge e i profeti rimangono e che nessuno può neanche toccare una picce della legge. Guai, dice Gesù, perché la legge viene da un Dio buono. Allora, un Dio buono e mi sento accusato? Che cosa devo ascoltare? Alla fine, se Dio è così buono, perché mi ha dato una legge che mi accusa? E allora la nostra tendenza può essere di abbandonare la legge. L'altra tendenza è di diventare super legalisti, cioè osservare scrupolosamente ogni pezzo di comandamento per meritare il paradiso.
ma siamo ancora nella dialettica del meritare. E Gesù è venuto a aprire la prigione dei meriti. Allora, io parlo per me, però so che ognuno di noi che ha un po' di esperienza con Gesù ha visto il pendolo bilanciare. Cioè andare in una forma di legalismo, perché Dio vuole che io obbedisca e lo faccio e voglio fare piacere a Dio. E mi accorgo che ne sono profondamente incapace e mi scoraggio. E Gesù mi prende per mano e mi dice: coraggio, c'è altro. Dove c'è altro? Cosa c'è altro? Allora il mio pendolo è andato all'altra estrema, la grazia, l'ipergrazia. Non parliamo più di legge, parliamo di perdono, parliamo di gioia, parliamo di potenza di Dio, parliamo di misericordia, parliamo soltanto di belle cose, perché la legge rattrista. E allora il mio pendolo è andato lì e ho benedetto Dio e ho cantato l'amore di Dio e ho dimenticato la sua santità. Allora il pendolo va e viene e a volte mi lascia un po' perplesso, perché dico: allora, se questa legge che Dio ha dato a Mosè è così impossibile, perché l'ha data? E la parola di Dio ci dà la risposta. Quando ascoltiamo la parola di Dio, capiamo che la legge di Dio ha due scopi, che per noi sono molto importanti. Il primo scopo della legge di Dio è di rivelarci i riferimenti spirituali, la verità, la giustizia. La legge serve a esprimere chi è Dio, indipendentemente da quello che sono o non sono. Il primo obiettivo è di rivelare chi è Dio. Grande, santo, potente, interessato all'umanità. Un Dio che vuole comunicare, perché è Lui che ha preso l'iniziativa di comunicare la legge. Dunque la legge ci presenta un Dio grande. E noi vogliamo abbassare questo Dio grande, perché ci disturba di avere un Dio così grande. Vogliamo un Dio alla nostra immagine, che possiamo controllare. E il Dio che ci rivela la legge è incontrollabile. E uno dei comandamenti è non farti nessuna immagine di Dio. Dio è più grande della tua immaginazione, di qualunque immagine. Dio è più grande. Perché voler rabbassare, diminuire Dio alla tua immagine? E dunque la legge mi mostra un Dio grande, creatore del cielo e della terra, miliardi di galassie. Un Dio grande. E l'altro scopo della legge è dimostrare che io sono peccatore. Indipendentemente dalla santità di Dio, la legge mi mostra che sono peccatore, a dire la verità. E questo è stato stracapito fin dall'inizio, ma noi non vogliamo stracapirlo. In verità, la Bibbia non è mai stata data, la legge non è mai stata data agli uomini come strumento di salvezza. La legge ci è stata data per convincere ognuno di noi che siamo dei peccatori. Primo comandamento: ama Dio con tutto il tuo cuore, con tutta la tua mente, con tutte le tue forze, con tutte le tue risorse, con tutti i tuoi soldi, con tutto il tuo tempo. Ama Dio. Ah, Signore, fallito. Secondo comandamento: ama il tuo prossimo come te stesso. Sì, Signore, ma chi è il mio prossimo? Tutti! Ma no, Signore, sono di nuovo in fallo. E Gesù riprende la legge per mostrare che tutti quelli che vogliono nascondersi dietro la legge per giustificarsi non hanno capito il senso della legge, perché non c'è niente da giustificare. Gesù dice: voi avete detto che se uno tradisce la sua moglie o il suo marito è adultero. Io vi dico che se con gli occhi avete guardato con tutto,
concupiscenza, grazie. Avete guardato una donna o un uomo, avete già commesso adulterio. Gesù non ci addolcisce la legge per renderci il gioco della legge più facile. No, Gesù dice che siete dei peccatori accaniti. È quello che la legge ci dice, è quello che Gesù ci rivela. Sapete, quando leggo il Vangelo, a volte dico, Signore, ti ringrazio di essere venuto per le prostitute, per i ladri, per gli omicidi. Ma per me non so perché avresti dovuto venire. Non ho ucciso, non ho rubato, non ho... Perché tanti cristiani pensano che non hanno bisogno di Gesù, gli altri sì. Però quando ritorniamo alla legge e ai profeti, allora sì, vediamo che abbiamo bisogno di Gesù. Perché i standard di Dio non sono i standard della religione, non sono i standard degli esseri umani. I standard di Dio sono santi, sono potenti, sono grandi, sono fuori portata mia. E allora la legge serve a permetterci di capire quanto grande è Dio e quanto piccolo sono io. E come l'ho già detto prima e lo ripeto, sono piccolo ma sono amato. Dio ha deciso di amarmi, di amarti. Forse ci sono delle cose che non arrivi a perdonarti, ma Dio può perdonarle. Ci sono delle cose che gravano la tua vita e tu dici, se fosse da rifare farei diversamente. E Gesù ti dice, dimentichiamo il passato, andiamo verso il futuro, perché ho previsto delle risorse con il mio spirito per farti vincere, per permetterti di vivere diversamente la rivoluzione d'amore. Questo è molto importante per noi. No, Dio non è sadico. Quando ha detto la legge a Mosè, non ha dato una legge per sadismo, per vedere gli uomini soffrire. No, Dio non ha nessun piacere a vedere gli uomini soffrire. Ci siamo forse fatti un Dio alla nostra immagine che ha piacere a vedere gli altri soffrire. E dobbiamo cambiare questa immagine, perché è scritto non fatti nessuna immagine. Dio non è sadico come io sono sadico. Dio non è bellicoso come sono io. Dio non è impaziente come sono impaziente. Dio è Dio. E nella sua sovranità Dio dichiara: ti amo. Ti amo e ho un progetto rivoluzionario per la tua voce, per la tua vita. Allora, prima di tutto la legge di Mosè mostra quello che Dio è e secondariamente mostra quello che gli esseri umani non sono. È un riferimento assoluto che ci permette di uscire dalla nostra soggettività, dal mio ego blindato. Io giudico tutto secondo me. E la Bibbia mi dice no, devi analizzare le cose secondo te. Dio è il riferimento. Nelle coppie, ognuno a un momento o un altro accusa l'altro di voler considerare la sua persona, la sua esperienza, la sua traiettoria come riferimento assoluto e di voler imporlo. E spesso ci sono dei conflitti perché uno dice all'altro: non sei migliore di me, come mai voglio? Gesù deconflittualizza e dice: non guarda il tuo coniuge, guarda la Bibbia. L'insegnamento della Bibbia è un insegnamento obiettivo. E allora quando i coniugi vengono assieme all'insegnamento della Bibbia, cessano di combattere l'uno contro l'altro e si sottomettono, o dovrebbero sottomettersi, all'autorità, alla sovranità di Gesù e scoprire la rivoluzione che Gesù chiama buona notizia del regno di Dio. Paolo diceva ai Romani: che cosa diremo dunque? La legge è peccato? Ah no, di certo. Anzi, io non avrei conosciuto il peccato se non per mezzo della legge, poiché non avrei conosciuto la concupiscenza.
concupiscenza se la legge non avesse detto non concupire. Romani 7,7. Dunque Paolo ci dice chiaramente che la legge serve a mettere il punto sulla concupiscenza, sul materialismo, sull'impurezza, sulla cattiveria, su tutte queste cose. La legge serve a questo. La legge serve a dimostrare che siamo dei peccatori. E guai a chi vuole fare un altro uso della legge, come si è fatto e come si faceva nel tempo di Gesù. Gli uomini religiosi avevano editto 2000 comandamenti. Vabbè, non si sa mai, mettiamoci al riparo. Sì, 2000 comandamenti, ma hanno trascurato i 2 primi. Voglio dire, basta un piccolo buco nella camera d'aria e è piatto, è a terra. Non si tratta di dire un 99% della camera d'aria in buon ordine, si tratta di avere 100%. Chiunque pecca con un comandamento ha peccato contro tutta la legge, dice Giacomo. E dunque non si tratta di nasconderci dietro 1998 comandamenti che io avrei compiuto se non sono stato in grado di compiere i 2 primi comandamenti. E i 2 primi comandamenti sono semplicemente impossibili. E Gesù è venuto per aprirci la porta dell'impossibile. È impossibile di amare. Sapete, la legge dice ama il tuo prossimo come te stesso. Ma non è quello che Gesù dice. Gesù è ancora più esigente. Gesù dice ama il tuo prossimo come ti ama. Non sei più il calibro dell'amore. Sono io, dice Gesù, il calibro dell'amore. E dunque davanti all'amore di Gesù impariamo l'amore dallo Spirito Santo. E vogliamo ricevere lo Spirito Santo. Nessuno di noi è stato creato, ricreato da Dio per essere vuoto di Spirito Santo. E Paolo diceva ai Romani nel capitolo 5, versetto 5, lo Spirito Santo è versato, l'amore di Dio è versato nei nostri cuori tramite lo Spirito di Dio. Manchi di amore per il prossimo? Lascia lo Spirito versare l'amore di Dio nel tuo cuore. Lascialo versare l'amore. Non puoi amare, sei una sorgente secca. Non puoi dissetare nessuno, però quando lo Spirito Santo versa, riempie, traboca. Il progetto di Dio per noi è di fare di ognuno di noi una sorgente che traboca. E lo sappiamo bene perché abbiamo letto il Vangelo. Abbiamo letto il Vecchio Testamento, la legge, i profeti. Abbiamo letto la promessa fatta ad Abramo. Farò di te una sorgente di benedizione per tutti i popoli. Dio non ha cambiato idea. Dio non ha cambiato idea. Il progetto di Dio per te, per me, è di fare di noi sorgenti di benedizione. E per essere sorgenti che sgargano bisogna essere alimentati. E lo Spirito Santo è stato mandato da Gesù precisamente per alimentare la nostra sorgente. Oh, Gesù ha detto, se qualcuno crede in me, delle sorgenti d'acqua viva sgargeranno nel suo cuore. Diceva questo dallo Spirito, perché non era stato ancora dato, perché Gesù non era ancora stato sacrificato, innalzato. Però Gesù parlava dallo Spirito che fa sgorgare flussi d'acqua viva dal nostro cuore. Questo è il progetto di Dio per la nostra vita. Il diavolo continua a accusarci di non vivere secondo la legge, però noi vogliamo ascoltare Dio che dice, ho perdonato i tuoi peccati. Ogni peccato confessato è stato perdonato. E quando il diavolo viene a continuare a accusarti su dei peccati che sono perdonati, devi resistere al diavolo e devi andare avanti con le promesse del Signore. E la promessa è lo Spirito Santo è per voi, per noi. Non perché lo meritiamo, ma perché siamo stati creati per ricevere lo Spirito Santo. Il mio cane non è stato creato per ricevere lo Spirito Santo. Adamo e Eva sono gli unici nei quali Dio ha soffiato un alito di vita. E dunque
la specificità della specie umana, la specificità è di avere l'alito di Dio, il respiro di Dio, lo spirito di Dio. Vi ricordate che il giorno della Pentecoste il vento soffiava, lo spirito, l'alito di Dio soffiava, e l'alito di Dio vuole soffiare ancora nei nostri cuori, vuole riempire i nostri cuori, vuole guarire le cose che sono state massacrate nella nostra vita. Quante cose sono state massacrate nella nostra vita? Oh, quanta bella è questa promessa, questa parola del Salmo che dice: tu restauri la mia anima. Tu restauri la mia anima. Stamattina è importante per ognuno di noi di sapere che c'è una guarigione per tutte le anime che sono state danneggiate. C'è una guarigione, c'è un restauro. Dio ha cominciato un lavoro di restauro nella nostra vita, nella tua vita. Affidati a Lui. Continua a credere, a confidare la tua vita alla sua grazia. Continua a lodarlo per quel che ha cominciato, perché la Bibbia ci dice, io ricordo, perché l'ho già detto l'altro giorno, che renderà perfetto per il giorno di Cristo quella opera che ha cominciato. Come lo farà non lo so, ma lo farà. E io mi rallegro per fede. Oh Signore, tu hai detto che per il giorno di Gesù mi avrai reso perfetto. Piano ambizioso Gesù, non so come lo farai, ma l'hai promesso. E ci credo e ti lascio fare, Signore. Tu sai fare meglio di me. Quante volte abbiamo detto al Signore: no, non così, Signore, non hai capito. Io conosco bene il mio cuore, dunque mi permetto di dirti, Signore, come devi fare. Gesù mi dice: conosco meglio il tuo cuore, perché conosco tutto, scruto tutto, e dunque non ho bisogno dei tuoi consigli come devo benedirti, ho bisogno della tua fiducia. È giusto per fede ti fa. Ho bisogno che tu abbia questa fiducia in me. Ho bisogno che tu ti metti in moto sulla base delle mie promesse, come Abramo, a chi Dio ha detto: farò di te una sorgente di benedizione. Abramo ha creduto e è partito. Dove? Dove ti mostrerò? Ah, Signore, non ci vado se non mi mostri. Ti mostrerò, vai. Fino a quando non partiamo non vedremo mai. Abramo è partito per fede, ha avuto questa fiducia che Dio non lo mandava allo sbaraglio. E dobbiamo avere anche noi questa fiducia che Dio non ci manda, che Dio ci manda avanti per permetterci di scoprire le sue risorse. Abramo ha scoperto le risorse di Dio, ha scoperto la terra promessa, ha scoperto il miracolo di un figlio a 100 anni quasi, ha scoperto il miracolo di un Dio che ha salvato questo figlio sull'altare all'ultimo momento e che ha inaugurato o spiegato il principio della sostituzione. L'agnello morirà al posto del figlio. Oh, c'era già Gesù sull'altare lì, che ha preso il posto del figlio. Cioè di me, Abramo non ha capito questo, però noi, scavando la parola, non lo capiamo. E ci meravigliamo di dire: wow, Dio, tu hai provveduto a questo agnello, a questo montone per il sacrificio. Tu hai provveduto al montone, all'agnello Gesù per il sacrificio. E non devo più morire io. Sono liberato dall'altare dove dovevo morire. Sono liberato, sono vivo, ti servo, voglio servirti, Signore, perché mi hai riscattato, salvato. Questo è quello che la Bibbia qualifica lo zelo della tua casa mi anima. Gesù era animato dallo zelo della casa di Dio e Gesù agiva perché era mosso dallo zelo di Dio, mosso dall'amore di Dio. Gesù non ha minacciato nessuno, Gesù ha amato, ha chiamato ancora e ancora, ha pianto davanti all'incredulità, alla cattiveria. La volontà di non aprire il cuore. Allora, la buona notizia di cui Gesù parla qui è che c'è una porta d'uscita,
una via di scappo al giudizio che mi condanna a morte. Dunque, c'era la brutta notizia del Vecchio Testamento, perché la legge è una brutta notizia per me. La legge dice: tu hai peccato, morte, condanna. Il stipendio, il salario del peccato è la morte. Dunque la legge per me è una brutta notizia, perché mi condanna a morte. E perciò quando Gesù arriva e annuncia qualcosa di altro, annuncia una buona notizia. La buona notizia è che la legge non ha cambiato e Dio non ha cambiato. Chi l'ha cambiato? Quello che è morto. Non sono più io che sono morto, è Gesù che è morto. Dio non ha cambiato la sua idea di santità quando Gesù è venuto. No, Gesù è morto perché la giustizia doveva essere compiuta. E che Dio non può chiudere un occhio, due occhi sui miei peccati. No, Dio è santo. Dio non sarebbe degno di lode se avesse chiuso un occhio sul mio peccato. No. Dio ha gli occhi aperti sul mio peccato e dice: ho mandato Gesù per pagare al tuo posto, famoso sostituto. Gesù è morto sulla croce al mio posto. La legge dimora santa, il comandamento è ancora santo, giusto e buono, dice Paolo ai Romani al capitolo 7, 12. La legge è ancora santa. E Gesù ci chiama a considerare che la legge è ancora santa. E la brutta notizia è che siamo totalmente corrotti, meritiamo solo il castigo. Non serve cambiare la legge, bisogna cambiare l'uomo. Le religioni hanno cambiato la legge perché non possono cambiare l'uomo. La rivoluzione di Gesù è di cambiare l'uomo e la donna. Questa è la rivoluzione. La rivoluzione è di nascere di nuovo, di cambiare identità, di diventare figli e figlie di Dio e di essere liberi, di essere riempiti d'amore, di vivere un progetto straordinario. Sì, straordinario. È una parola che mi è molto cara, perché Gesù dice: se salutate soltanto quelli che vi salutate, non fate niente di straordinario. Dunque Gesù ci chiama ad essere della gente straordinaria, che vive in un modo diverso dal mondo, gente che è riempita dallo Spirito per amare, gente che ha capito la santità di Dio e che ha zelo per Dio, non per paura del castigo, ma perché è mossa da gratitudine. Mossa da gratitudine. Oh Signore, sono così grato perché Gesù è morto per me. Lo scappatabella, Gesù è venuto, ha preso il mio posto, mi dà l'eredità che lui meritava e porta la mia morte che io meritavo. Questo mi riempie di gioia e di gratitudine. La Chiesa di Gesù è un luogo nella quale si adora il Signore perché ha compiuto l'impossibile. È venuto a salvarci, cercarci, salvarci. Gesù non è venuto a mettere stucco tutto, è venuto per farci nascere di nuovo, cambiare l'uomo, perché l'uomo vecchio era incapace di vivere la santità di Dio. Ma l'uomo nuovo riceve lo Spirito Santo e lo Spirito è santo per fare di noi gente santa. Sarete santi perché io sono santo, dice Dio. Finalmente possiamo ricevere questo, non come una profezia di cose che verranno nel regno di Dio, ma Gesù dice: il regno di Dio è in mezzo a voi. Possiamo già ricevere la santità, ricevere la vittoria, ricevere la gioia, ricevere il regno di Dio. Perché di questo si tratta? Da questo tempo è annunciata la buona notizia del regno di Dio. Abbiamo cantato che Gesù regna e lo lasciamo regnare. Sì, Signore, ti lascio regnare, dai, sul mio portamonete. Ti do 10%, regno 90%. Chiamiamo questo lasciare Gesù regnare? Sì, Signore, ti do 2-3 ore alla settimana. Vado al culto e allo studio biblico. Però il resto lo voglio per me. Allora Gesù non regna. Scusate, Gesù non regna.
Gesù regna sul superfluo, ma non regna sulla vita. Se Gesù regna al 100% o non regna. Allora la Bibbia ci chiama a rivisitare il nostro impegno. Come sono impegnato verso di Dio? Perché sono impegnato verso di Dio? Non è che magari sono impegnato perché voglio anch'io meritare la salvezza con le mie buone opere. La Bibbia ci porta a pensare perché pensiamo storto e la Bibbia ci mostra che possiamo pensare giusto, raddrizzare le vie storte, diceva Giovanni Battista. Raddrizziamo la nostra mente per capire perché vogliamo venire al culto, vogliamo dare tempo, soldi a Dio. Se si tratta di meritare qualcosa non abbiamo capito niente. E siamo come i farisei a chi Gesù diceva guai a voi gli ipocriti. E dunque c'è molto di più. Gesù vuole portare la rivoluzione del Vangelo e dell'amore nella nostra vita. Nessuna religione è capace di cambiare l'uomo. Gesù ne è capace. È venuto per permetterci di nascere di nuovo. A tutti quelli che hanno ricevuto, che credono nel suo nome, ha dato il potere di diventare figli di Dio, figlie di Dio, i quali non sono nati né dall'uomo, della volontà dell'uomo, ma da Dio. Nascere da Dio, diventare nuove creature, avere una nuova identità. Adesso vi dico ancora una cosa. Il problema dell'identità è forte. Abbiamo una bandiera, abbiamo una nazionale, abbiamo una cultura, abbiamo una lingua. Questa è la nostra identità. E quando parliamo delle altre identità, ne parliamo con un po' di disprezzo, perché poverini, loro non hanno Roma, non hanno il passato glorioso, la cultura che abbiamo. È la nostra identità. E quando sentiamo l'inno nazionale alla televisione, perché due squadre hanno fatto una competizione che l'italiana ha vinta, siamo fieri di questa cultura, della nostra identità. E Gesù ci dice la vera identità che ho per te non è italiana. La vera identità che ho per te non è neanche religiosa. La vera identità che ho per te è quella di cittadino del cielo. Con un re che regna nel regno di Dio, con dei valori per i quali ti mando come ambasciatore in questo mondo. La nostra identità non è più nei riti. Nel popolo di Israele c'erano dei comandamenti che davano un'identità al popolo di Israele. Dio aveva detto, per esempio, di rispettare il settimo giorno e di non lavorare. Se lavoro il settimo giorno, non è che fa del male né a Dio né al mio prossimo, ci capiamo bene, sono dei comandamenti che non sono morali. Dio aveva chiesto che tutti i maschi siano circoncisi. E non è che circoncidere fa bene o male a nessuno, sono dei comandamenti che danno un'identità. E ci sono così diversi, l'avevo scritti qui, ma non importa. Non mangiare carne di porco, per esempio, o dare la decima del mio reddito. Sono dei comandamenti che danno un'identità al popolo ebraico. Noi non siamo ebraici, perché Gesù ci libera di questo, ma non ci libera per darci un'identità indefinita, ci dà una nuova identità. E la nostra nuova identità è nel fatto di essere figli di Dio, creati per essere riempiti dallo Spirito di Dio. E dunque non abbiamo più bisogno di compiere tante cose per sentirci fratelli e sorelle, perché abbiamo la stessa identità, facciamo le stesse cose, pensiamo allo stesso modo. No, lasciamo lo Spirito Santo riempirci. E allora la fratellanza diviene il risultato della costruzione di Dio e non della mia costruzione. E questo è importante perché la mia costruzione alla fine si stanca. Alla mia sono pieno di buona volontà, diceva Paolo, ma faccio il male che non voglio e non faccio il bene che voglio. E dunque il progetto di Dio è di andare al di là dei miei limiti
E la Chiesa è il progetto di Dio che ci permette di andare al di là dei nostri limiti, cioè di amare dall'amore di Dio e non dal mio, perché il mio è limitato. Allora lo Spirito Santo è quello che Gesù ha lasciato. Gesù ha detto: vi è vantaggioso che io vada via, perché se non vado via non lo manderò. E Gesù è partito e Pietro diceva: questo Gesù che è stato innalzato ha sparso lo Spirito Santo, come lo vedete. E dunque lo Spirito Santo non è un gadget per cristiani pentecostali, mi dispiace. Non voglio lasciare ai pentecostali il privilegio di avere lo Spirito Santo. Gesù non ha detto questo, ha detto: la promessa è per voi e per i vostri figli, per tutti, oggi e nel tempo e nello spazio. E nessuno di noi deve vivere senza lo Spirito Santo. Siamo stati creati per essere riempiti dallo Spirito Santo. Dio ha soffiato sui discepoli e ha detto: ricevete lo Spirito Santo. E noi vogliamo riceverlo. Forse dobbiamo cambiare l'idea che abbiamo dello Spirito Santo, perché ci siamo fatti un Spirito Santo alla nostra immagine. E allora dobbiamo lasciare lo Spirito Santo mettere l'immagine di Gesù in noi, lasciarlo fare, non avere paura dello Spirito Santo. Tanta gente ha paura dello Spirito Santo perché ha paura di essere posseduta dallo Spirito Santo. Ma l'amore di Dio è incompatibile con la violenza dell'impossessione. Dio ci ha chiamati alla libertà, non alla prigione di essere posseduti dallo Spirito Santo. Lo Spirito Santo vuole venire in noi, crescere un frutto abbondante di amore, di gioia, di pace, di mansuetudine, di autocontrollo, di gentilezza. Lasciamo lo Spirito crescere un frutto abbondante. Non per noi, per gli altri, almeno il mio ciliegio non fa le ciliegie per lui, le fa per me. E io non faccio il frutto dello Spirito per me, lo faccio per gli altri. Perché così ha detto che la legge è compiuta quando amiamo gli altri, quando diamo agli altri, quando siamo disposti per gli altri. Questa è la buona notizia del regno di Dio, che Gesù contrapponeva con la legge e i profeti. E la legge e i profeti sono rimasti 100%, rimangono 100%. Dio non ha cambiato un iota, una virgola, un apice alla legge, perché è santo e la legge è santa. Ma Dio ci cambia noi per permetterci di vivere il suo progetto mediante lo Spirito Santo. Vogliamo aprire i nostri cuori al Signore, vogliamo lasciare lo Spirito Santo visitarci. Quando lo Spirito Santo mi ha visitato, mi ha mostrato come Dio mi vedeva e ho pianto. Ho pianto sulle mie illusioni di uomo religioso. E ho capito che Gesù vedeva oltre la superficie, vedeva che nella massa e profondità c'era la corruzione, c'era il peccato, c'era la cattiveria. Quando lo Spirito ci parla, ci mostra come siamo, si chiama convinzione di peccato. Ma posso assicurarvi che da questo giorno non ho più dubbi sul perdono dei miei peccati. Perché dopo aver pianto sui miei peccati mi sono rialzato e ho saputo lo Spirito che mi aveva convinto di peccato, mi ha convinto di perdono. Da questo giorno ho saputo che i miei peccati erano perdonati. Da questo giorno non ho più mai dubitato dall'amore di Dio. Lo Spirito di Dio fa delle cose grandi. L'ha fatto nel mio segreto, lo farà nel vostro segreto. Quando passiamo il tempo a cercare la faccia di Dio. Quando cerchiamo Dio dicendo: oh, sete di te, Signore. Non è una forma poetica. Ho sete di te, Signore, ho fame di te. Voglio scoprire queste cose, voglio viverle, Signore. Sono stufo di essere imprigionato nel mio ego, nella mia religione, nella mia filosofia, nel mio pensiero. Ho bisogno di essere liberato da questo. E Gesù si presenta, lo Spirito di Dio è su di me perché mi ha mandato per liberare gli oppressi. Gesù è venuto per liberare l'oppresso che ero,
l'oppressati sei per liberare. Gesù è il nostro liberatore. Allora mentre percepiamo la legge e i profeti come una prigione, percepiamo la buona notizia del regno di Dio come la liberazione che ci permette finalmente di trovare il progetto iniziale di Dio e di viverlo mediante lo Spirito Santo. Ecco, una parte di quello che volevo condividere con voi stamattina. Il Signore è grande, il Signore ci ama, il Signore vi ama tutti. Potete dimenticare quello che ho detto, ma non dimenticate che Dio vi ama. Non dimenticate che Dio vi ama e vi amerà sempre. Dio vi ama, vi ha creati per amarvi. Amen. Vogliamo cantare ancora? Dopo farò gli annunci e faremo l'offerta. Grazie. Che il Signore sia benedetto per Gesù. Vogliamo alzare? Promesse dicono che se ci umiliamo, torniamo a te, la nazione guarirà. Dicono che se li cerchiamo il volto tuo, nazione guarirà, verrai, tu verrai a noi. Il tuo risveglio manda prima in me, l'uomo è degno qui vicino a te. Ho visto te, Signore, la gloria del mio Re, dai risveglio prima a me. Le tue promesse dicono che se ci umiliamo, torniamo a te, la nazione guarirà, verrai, tu verrai. Le tue promesse dicono che se li cerchiamo il volto tuo, la nazione guarirà, verrai, tu verrai a noi. Il tuo risveglio manda prima in me, l'uomo è degno qui vicino
Gloria